30 30 destra 3 molto lunga 5 15 sinistra 5 e destra 3 molto lunga tieni in sinistra 3 molto lunga due tempi per destra 3 e destra 4 in sinistra 3 meno lunga per sinistra 2 vai 30 destra 3 lunga tieni in sinistra 3 lunga per destra 1 gira destra 1 gira 30 sinistri destra 3 più corta sinistra 4 più in destra 5 50 e al paletto sinistra 3 ritarda in destra 3 30 sinistri e attenzione tornante destro e sinistra 3 e sinistra 3 molto lunga larga sinistra 3 molto lunga larga destra 4 più 50 e al palo sinistra 3 meno al palo sinistra 3 meno in destra 3 più vai 70 e attenzione al cancello infezione sinistra 50 sinistra 4 più molto lunga chiude a rei chiude a rei 100 attenzione al rosso sciccani tra destra 3 scambi e sinistra 4 lunga 50 destra 3 sconnessa e sinistra 4 30 destra 3 sporca sconnessa forse sporca 50 attenzione sinistra 4 sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 meno 30 sinistra 5 meno e alla casa sinistra 3 meno lunga gira e destra 4 sconnessa 50 destra 3 taglia sporca taglia sporca e sinistra 3 e destra 2 per sinistra 5 per sinistra 5 sinistra 5 meno e sinistra 5 meno 30 destra 4 30 sinistra 3 più per destra 4 non tagliare 30 attenzione destra 4 in sinistra 3 e attenzione 70 sciccani entra sinistra 5 sinistra 5 meno e alla casa chiude 2 30 destra 3 più lunga sconnessa per sinistra 2 per sinistra 3 lunga chiude sinistra 3 sconnessa per sinistra 3 per sinistra 3 più tieni lunga in attenzione destra 2 meno lunga destra 4 più 30 sinistra 5 molto lunga e a re il sinistra 3 meno 70 destra 3 2 tempi su ponte 50 50 50 ai cipressi sinistra molto lunga e a re il sinistra 3 tieni a re il sinistra 3 tieni in destra 3 non tagliare apre 50 sinistra 5 meno 30 sinistra destra 30 e attenzione la casa sinistra 3 e a re il sinistra 3 più per sinistra 3 più 30 e attenzione la casa sinistra 3 più e attenzione la casa sinistra 3 più taglia e destra 3 meno e destra 3 meno molto lunga non tagliare 30 a re il sinistra 2 più 30 e alla casa destra 2 meno lunga gira 30 destra 5 per sinistra 6 70 sinistra 4 più 30 e alla casa sinistra 3 e 6 a filo e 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